Non scrivo per chiedere perdono alle parole, non voglio nulla dalla penna, solo la sua compagnia mentre intingo l'inchiostro nei buchi neri del giorno. Dalla poesia non cerco nessuna forma di assoluzione, davanti alla sua fatalità solo lo schianto, con il terrore di essere poeta attraverso le strade, inciampo nella carità dei marciapiedi.